I settimanali diocesani veneti si uniscono in vista del voto. Sulle prime pagine un editoriale firmato e sottoscritto da tutti i direttori delle testate cattoliche. Non è la prima volta che succede e l'occasione elettorale è certamente importante. Dà il segno di una Chiesa veneta che è capace in alcune occasioni importanti di parlare con una voce sola, in maniera chiara, ponendo sul tavolo le domande che stanno a cuore a noi, ma credo soprattutto ai cittadini di questa regione. Gli 8 settimanali che hanno pubblicato l'editoriale raggiungono un numero di lettori pari se non superiore a quello dei maggiori quotidiani locali e per aiutare i cittadini nella riflessione su chi sia meglio votare hanno proposto alcuni temi forti. Innanzitutto parliamo dello statuto. Il Veneto, insieme alla Lombardia, è l'unica regione che non ha provveduto ad approvare il nuovo statuto. Quello attuale data al 1971 ed è paradossale che una regione in cui tanto si è parlato in questi anni di federalismo non sia poi stata in grado di dotarsi di quella che possiamo definire un po' la sua carta costituzionale, ma senza un'idea precisa di chi siamo, di che cosa vogliamo essere, come facciamo anche a uscire da questo momento di difficoltà, di crisi, come facciamo a progettare il Veneto di domani. Questo è il primo elemento. E poi ci sono una serie di questioni che stanno a cuore al mondo cattolico. Pensiamo alla libertà di educazione, pensiamo alla tutela dei territori più svantaggiati come la montagna, ma anche alle zone periferiche della laguna. Pensiamo alla tutela della famiglia, ai servizi sociosanitari. Ecco, ci sono questioni grandi che il prossimo Consiglio regionale dovrà essere in grado di affrontare, perché negli ultimi anni poco si è fatto. E quindi il nostro è anche un messaggio, una richiesta di capacità di lavorare assieme tra maggioranza e opposizione, evitando sterili chiusure e collaborando ciascuno nel suo ruolo per il bene comune.